Padre Nella stanza più remota di un mondo antico, nello scrigno più segreto, laggiù è il mio tesoro. L'ho cercato da sempre inesorabilmente, trascinato dal mio indomabile cavallo pazzo. Dove sei? Mio grande amore sconosciuto, mio vitale alito, spirito divin, da terga non vedo. Eppur ti sento con gli occhi del mio cuore, presenza imponente nel silenzio di una luce fioca, nella lussuria, nell'ingordigia, nel potere, ho risposto il mio anelito. Mentre osservavo il mondo spezzarsi nell'odio e impetrare imperante la morte, ti sentivo accarezzarmi il dorso col tuo rinfrescante soffio caloroso. Ballo il ballo del perdente alla corte di sua maestà ipocrisia e mentre ardo tra i rivoli salati penso a te, padre. Verrò da te e ti dirò, ho peccato contro il cielo e te, perdonami. Fissandoti amorevolmente, non osando timidamente verbo pronunciare, prigioniero di illazioni, speme mia e tu carpisca e risponda alla domanda perché?